una scatola che non mi piaceva, che è questa qua. Ho messo del giornale per non rovinare il tavolo e poi dell'ovatta. Per questo progetto mi ha ispirato proprio questa stoffa, che è stile sartoria. E quindi guardando questa stoffa mi è venuto in mente di creare un porta oggetti tema sartoria, e questa è la stoffa di Giolà, www.giolatessuti.it. Potrai utilizzare il mio codice sconto per comprare questa bellissima stoffa Chris29 e avrai uno sconto direttamente nel tuo carrello degli acquisti. Ho posizionato la mia scatola in questa zona qui, insieme ad altre scatole che avevo di già precedentemente. Per questo progetto quindi ti servirà questa bellissima stoffa di Giolà, tema sartoria, colla a caldo e passamanirie varie. Mettere la colla a caldo sopra la parte superiore della scatola e girare la scatola in modo tale che si attacchi la mia imbottitura, che deve essere leggermente più grande rispetto alla scatola. Girare l'imbottitura verso il lato e attaccare anche i lati, arrivando fino a qui, ovviamente sempre con la colla a caldo. Se mancano dei pezzi, come in questo caso qua, devi aggiungerli. Se ci sono delle parti in eccesso, chiaramente devi tagliarle con le forbici. Non deve superare questa linea qui, quindi verrà così, in questo modo. Tagliare la stoffa, e io l'ho tagliata leggermente più grande rispetto al quadrato, in modo tale che posso rimboccare all'interno le mie parti. E ho utilizzato questa stoffa di Giolà che trovi nel sito Giolà, www.giolatessuti.it, e l'ho posizionato in questo modo. Della stoffa devi tagliare, una volta che l'abbiamo messa sopra, questa parte qui e poi rigirare questo verso l'interno e quindi rigirarlo verso l'interno in questo modo, come vediamo qua. Sul davanti sarà così. Successivamente tagliarlo in questo modo, quindi tagliare gli angoli da questa parte, quindi rimane dritto, mentre la parte opposta bisogna tagliarlo in questo modo. Dipende dalle dimensioni della tua scatola, ovviamente. Dopodiché bisogna rimboccarlo verso l'interno. Dopo che abbiamo girato tutto, lo vediamo al dritto. Ecco qua. Questo è il dritto. Quindi gli angoli sono venuti molto bene ed è imbottito. Ed eccolo qui dentro la mia scatola. Ovviamente adesso dobbiamo fare la parte di sotto, anche se io voglio rifinire anche la parte che abbiamo sopra. Quindi questa qui che vediamo internamente a me non piace, la voglio più rifinita. Allora mi serve a questo scopo un panno Lenci. Lo ritaglio della stessa grandezza della base, quindi del quadrato della base, e lo ritaglio. Combacerà perfettamente con l'interno
della scatola superiore, della parte superiore. Metto la colla a caldo e lo attacco. Taglio una striscia di tessuto che sia equivalente a tutti i lati della scatola inferiore, quindi deve essere lunga quanto il perimetro. Io l'ho fatta alta tenendo conto dell'altezza della scatola. Chiaramente anche tu dovrai tener conto dell'altezza della tua scatola. Attacco prima tutti i lati della scatola in questo modo e poi rimbocco verso l'interno gli angoli. Dopo averla attaccata tutta, chiaramente nella base rimane questa parte scoperta, perché ho cercato di utilizzare meno stoffa possibile, perché sennò avrei dovuto fare come la parte superiore. Ma ho ideato questa tecnica appunto perché mi permettesse di risparmiare un po' di tessuto. Nella parte superiore infatti sarà così. Anche in questo caso, come all'interno, ho deciso di applicare un pezzo di pannolenci in modo tale da camuffare, diciamo, questa parte. Ed ecco qui, l'ho rifinito, tra l'altro con delle forbici seghettate. Ed ecco, questa è la scatola finita, quindi ho terminato la mia scatola. Adesso la voglio impreziosire. Vediamo come la impreziosirò. Ed ecco qui il progetto terminato. Ho applicato questo delizioso pizzo e passamaniria varia e poi sul davanti ho fatto questo bellissimo fiocco in raso. Sono molto soddisfatta di come è venuta, veramente molto bella. Ho anche abbinato un puntaspilli a forma di fiore. Trovi nel mio canale YouTube il tutorial per poterlo realizzare. A te è piaciuto questo portaoggetti? A me è piaciuto tantissimo.